E questo mi guarda come dire, non mi picchia. E quella c'è la slong era lì. Degli accidenti. Ah, anche lì la casa di Lorenzo. Quella casa era di un regista che quando veniva presa si aveva lì perché gli piaceva la foto nel particolare e poi appunto lei
Det här. Jag sa det blir väl tråkigt att man måste av. Se vinci ti compri un paesino intero. La mercatia. Ay, sí. Fatto fatica gioco.
sembra di alla saponeria. Ci sono tutte quelle cose insieme che...
Il Nazzaro Ah, qua. ecco, no, mi stai chiamando adesso. Niente 22 anni. Una macchina da gioco. Tanto è partito con le moto, no? Era del tutto.
Did we lose him? No, that one? Got it. C'era un botto di gente che stava Che deve essere uguale a quella cosa.
Erkekler genelde çok ünlü. Kızlar böyle yani. Attraversiamo dall'altra parte della strada perché adesso la parte più bella. Dove stavo ragazzi? Quando voi non ne vogliate i pacchetti,
perché ho visto la chiamata, mi ha richiamato. Che è successo? Tu